Ossin alla festa dal mai di Udin, il calendimaggio di Sares in italians, il calendimaggio udinese. La tradizione di Udin è che di una festa di primavera, di una festa di viarte che par time secui, e là in davanti proprio come vuoi la prima ioibe dal mese di mai che Udin diceva la ioibe des fritulis. Una festa di gioventù, una festa di comunità che chiale in davanti, una festa anche di arbui. L'arbul che è sempre stato il simbolo, partà in popolo delle nostre Europe, il simbolo delle comunità. E noi dal Fogolar Civic già l'anno passato vin scelta qui al Parco dal Cormor di intitolare, di intestare un arbol a des figuris importanti delle nostre storie, delle nostre identità furlane, cittadine di Udin e delle nostre storie del Mitteleuropa. L'anno passato ho intestato un gran pole al baron Karl von Zörnig, un funzionario austriaco dal Vocente, che è un po' il pari delle idee che i Furlan sono una nazione, che il Furlan è una lingua distinta di che altri. C'è un personaggio che io considero in pari delle nazioni furlane. Che stanno, allora, dov'è? Che stanno 2023, allora dov'è? Importante rindi onore al fondatore Vocentains in daur, è stata fondata la città di Udin. Nessuno si vise che è dal Fogolar Civic. E allora dopo Vocentains all'era un dovè dedicà un biel grand pol dal Parco dal Cormor di Udin al patriarca e principe di Aquilea Bertolt di Andex. Il gran patriarca Bertolt di Andex, che è stato proprio un grande delle nostre storie udinesi, delle nostre storie furlane, perché l'ha fondata la città di Udin e ha anche fondato il Parlamento furlan. Anche di lui nessuno si vise, se no che dal Fogolar Civic.